Inizialmente sembravano anche molto, come si può dire, amichevoli comunque. Dopo una certa hanno scoperto, ci ha chiesti dove eravamo, gli ho detto che eravamo italiani e hanno cambiato comunque il modo di guardarci. Sta emergendo questo movente per l'aggressione di Barcellona ai giovani ventenni asolani Nicola Maggiotto e Giuseppe Siben, con il primo ricoverato all'ospedale della città spagnola in terapia intensiva in coma farmacologico dopo aver subito un forte colpo alla nuca, mentre il secondo è rientrato da poco con un forte trauma allo zigomo sinistro dopo aver ricevuto un pugno in piena faccia. A raccontare l'accaduto Alessandro Beltrame, il più lucido dei tre amici perché leggermente più distante dei due aggrediti mercoledì scorso all'uscita di una discoteca. Siamo usciti da questo locale, eravamo in 8, solo che in 5 erano partiti prima per chiamare un taxi. Fuori questa discoteca c'è una gradinata e salendo questa gradinata noi abbiamo incontrato una decina, quindicina di ragazzi all'incirca, adesso non mi ricordo molto bene quanti fossero. Successivamente io sono andato avanti con uno di questi ragazzi e ho lasciato dietro Giuseppe e Nicola. Finché non mi sono girato ho visto Nicola che stava litigando con questi ragazzi. Una circostanza che Giuseppe Sibenna, ancora dolorante per il pugno ricevuto, racconta così. Nel momento in cui stavo parlando con quest'altro ragazzo, non mi ricordo assolutamente di cosa, le facce, niente, sarà per il trauma, penso. Mi sono girato un secondo, mi sono rigirato e Nicola stava facendo una rissa con un ragazzo. È arrivato un ragazzo da dietro e l'ha colpito qui dietro la nuca. Fortissimo, ho visto proprio una gran botta. Con cattiveria, insomma. Sì, proprio per far male, secondo me, proprio solo per far male, non aveva altro obiettivo. A quel punto hai A reagito quel punto non ci ho più visto e mi sono buttato per difendere Nicola, ma alla fine sono arrivati in 5-6 anche contro di me e mi hanno buttato a terra e ci hanno preso a calci tutti e due alla fine. Quindi ho pensato, ho detto, non ha senso che intervenga anch'io, il massimo che ho fatto è stato cercare di fermare la situazione, parlando sempre in inglese, dicevo stop, stop, andate via. E sì, perché ho visto che la situazione stava generando, anche perché ha iniziato a tirargli calci finché erano per terra. A quel punto i giovani aggressori si dileguano nella notte mentre Alessandro presta i primi soccorsi agli amici. Ho messo subito Nicola in sicurezza, dopo ho visto che Giuseppe mi dava cenni, mi rispondeva e tutto, quindi ho dato più importanza a Nicola. Poi l'arrivo dei soccorsi, il ricovero dei feriti e la raccolta da parte della polizia spagnola delle testimonianze. Mi ricordo che alcuni erano spagnoli e altri erano marocchini, questo mi ricordo. Ora saranno le telecamere di sorveglianza a dare un volto agli aggressori per una vicenda che ha segnato profondamente i protagonisti. Veramente dici impossibile che ti succeda. Dal vivo, insomma, è tutta un'altra storia, fa veramente paura e impressione. Cioè, mi sembra grande da dire, però sta generazione è nata, secondo me. Una vicenda che ha scosso anche tutta la comunità di Casella d'Asolo, che si riunirà in preghiera per Nicola. Mercoledì sera ai campi da rugby di Asolo ci sarà una fiaccolata appunto per Nicola, per unirci tutti insieme e pregare per lui.